magro dottore che con occhi intenti per cruda, intensa brama le nude carni mie tagli e tormenti con fredda, acuta lama. Odi, sai tu chi fui? Del tuo pugnale sfido il morso spietato. Qui nell'orrida stanza sepolcrale ti narro il mio passato. Sui sassi delle vie crebbi, non mai ebbi casa o parenti, scalza, discinta e senza nome errai dietro le nubi e i venti. Seppi le notti insonni e l'inquieto pensier della dimane, l'inutil prece e il disperar segreto e i giorni senza pane. Tutte conobbi l'improbe fatiche e le miserie oscure, passai fra genti squallide e nemiche, fra lacrime e paure. E finalmente un dì, sovra un giaciglio nitido d'ospedale, un negro augello dal ricurvo artiglio su me raccolse l'ale. E son morta così, capisci, sola, come un cane perduto, così son morta senza udir parola di speme o di saluto. Come lucida e nera e come folta la mia chioma fluente, senza un bacio d'amor verrà sepolta sotto la terra algente. Come giovine e bianco il flessuoso mio corpo e come snello or lo disfiora il cupido bramoso bacio del tuo coltello. Su via, taglia, dilania, incidi e strazia, instancabile e muto, delle viscere mie godi e ti sazia sul mio corpo venduto. Fruga sinistramente sorridendo, che importa, io son letame, cerca nel ventre mio, cerca l'orrendo mistero della fame. Scendi col tuo pugnale insino al lime, viscere, e strappa il cuore. Cercalo nel mio cor, cerca il sublime mistero del dolore. Tutta nuda, così sotto il tuo sguardo, ancor soffro, lo sai. Con le immote pupille ancor ti guardo, né tu mi scorderai, poi che sul labbro mio, quale conato folle di passione, rauco gorgoglia un rantolo affannato di maledizione.